Grazie, ma quante cose ho fatto? Tante, tante, ma c'è una canzone che è nel mio cuore è una canzone che racconta l'amore di un uomo e di una donna che si incontrano in una grande città potrebbe persino sembrare banale ma quell'uomo e quella donna appoggiati ad un muro sullo sfondo del Duomo di Milano sono Memo e sua moglie Lucia La posso dedicare a questa canzone, Pierluigi, se mi consenti? a Maurizio perché la prima volta che io l'ho fatta in televisione l'ho fatta da lui quando faceva Buontà, lo ricordo e lui amava molto questa canzone solitamente le canzoni un uomo le dedica a una donna io questa canzone la voglio dedicare a lui perché so che gli piaceva moltissimo che è innamorati a Milano appunto sapessi com'è strano sentirsi innamorati a Milano a Milano senza fiori, senza verde senza cielo, senza niente fra la gente tanta gente sapessi com'è strano darsi appuntamenti a Milano a Milano in un grande magazzino in piazza o in galleria che pazzia che pazzia che pazzia che pazzia eppure in questo posto incredibile tu mi hai detto ti amo io ti ho detto ti amo sapessi com'è strano sapessi com'è strano incredibile incredibile tu mi hai detto ti amo io ti ho detto ti amo ti amo ti amo ti amo che meraviglia